La qualità sin dall'inizio del percorso, i risultati si vedono, il buon inizio di stagione che prima o poi deve fermarsi o proseguire. Amici di Sportisili, ciao da Salvo Geraci, benvenuti al santo canale Cus Palermo Ribolla, terza giornata del girone A del campionato Under 17 siciliano. Infatti, occhio qui al tiro in porta, c'è il gol di Messina, il Cus Palermo ne approfitta così, con un pallone vagante, un rinvio sfortunato dalla difesa della Ribolla che sul sintetico è più abituato a giocare. Cus Palermo un po' meno, il tiro da fuori, c'è il tocco di Andrea Di Salvo su Samuele Aiello. Ci prova il Ribolla a difendere questo pallone, la girata di schiera che nei duelli sta avendo abbastanza la meglio ogni volta. La ottima girata di Barone per scattare, entra in area Barone, il tiro, la risposta di Andrea Di Salvo a terra. Il pallone adesso è di Messina, largo, avanza Chiarello, il passaggio verso l'interno, piazza da fuori il tiro, finisce largo. Duelli vinti tutti. Parte la battuta, pallone in mezzo, colpo di testa, Barone, il pareggio del Ribolla con Barone, l'assist perfetto dalla bandierina, 1-1. Campo neutro per questo match, data la risemina dell'erba naturale del centro universitario sportivo. Occhio all'uscita, c'è il tiro fuori di Piazzese, punizione battuta adesso da Palazzotto, la va a prendere Doncor, c'è il rimpallo, tripiano da fuori, deviazione di Andrea Di Salvo, si rimane lì, Ferraro può avanzare, area di rigore, Ferraro solito cross, la mano di Di Salvo, Barone ancora Di Salvo, la presa di Andrea Di Salvo. Piazzese in velocità contro Samuele Aiello, si allunga in fascia ancora Piazzese, c'è il passaggio per Ramacca, lo scambio tra i due, Ramacca la prende comunque, Ramacca mette in mezzo per Ruffino in scivolata. Vitale verso Messina, protegge contro Ferraro, ancora Messina con la sola, se la porta avanti, sterza su sinistra, un po' più di spazio, riesce a crossare, Ruffino non ci arriva, c'è il colpo di testa sul palo, in acrobazia c'è il gol, assurdo per come è arrivato quel tocco, la rete del Cus Palermo, tutti in campo al 93esimo, il 2-1 di Piazzese. Triplice fischio ufficiale, il Cus Palermo festeggia 2-1 al Ribolla al 93esimo.